forte e soprattutto io sono amato dalla bella Ernia. Demetrio, lo sostengo in faccia a lui, ha corteggiato Elena e ne ha conquistato il cuore. Ora Elena spasima di tenerezza e di passione per questo uomo indegno. Devo confessare che lo sapevo e pensai di parlarne con Demetrio, ma sommerso com'ero dei miei affari mi è sfuggito di mente. Demetrio, tu vieni con me. E tu, Ernia, fatti forza. Gli affetti che hai, piegali al volere di tuo padre, altrimenti la legge ateniese ti consegnerà la morte. Vieni, Politonia. E adesso, amore mio, la parola, amore. Attenta, ecco Elena. Salve Elena bella, dove vai? Bella, mi dici? Oh, non ridirlo mai più. Per Demetrio tu sei bella. Se avessi il mondo tutto lo darei, a parte Demetrio, pur di essere uguale a te. Come fai? Dimmi, qual è il tuo segreto? Come comandi il cuore di Demetrio? Lo guardo accigliata e lui mi ama. Oh, potesse il tuo cipiglio dare tanta astuzia anche al mio sorriso. Lo maledico e lui mi rende amore. Oh, potesse il mio pregare toccargli il cuore. Più lo detesti, più mi segue. Più io lo seguo, più lui mi detesta. Il suo delirio non è colpa mia. Lo so, è colpa della tua bellezza. Coraggio, egli non vedrà più il mio volto. Lisandra ed io vogliamo fuggire da qui. Elena, ti svegliamo i nostri piani. Domani notte, nell'ora più propizia a nascondere la fuga degli amanti, noi furtivamente usciremo dalle porte di Atene. Nel bosco dove tante volte ci siamo confidate, ci incontreremo Lisandra ed io. Dolce compagna dei miei giochi, addio, prega per noi e spero che Demetrio torni ai desideri tuoi. Mantieni la tua promessa, Lisandro. Fino alla notte di domani i nostri occhi avranno fame d'amore. Sarò di parola, Ernia. Elena, addio. E che Demetrio possa amarti quanto tu l'ami. Quanto una è più felice di un'altra. In Atene anche a me dicono bella. Già, sì, ma che mi vale? Demetrio non lo pensa più? No, lui ora non vuol più vedere quel che tutti vedono. Prima che Demetrio guardasse Ernia negli occhi, lui mi giurò e rigiurò che era soltanto mio. Gli svelerò la fuga di Ernia. Sì, lui la inseguirà nel bosco domani notte ed io anche. E per questa rivelazione io avrò la sua gratitudine, sì, la sua riconoscenza. Mi costerà forse un po' cara, però alla fine la pena mi sarà ripagata, perché se io lo vedrò partire, poi lo vedrò anche con me ritornare. Si converrebbe chiamare gli attori seguendo il copione. Ecco la lista di quanti in tutta Atene sono reputati capaci di recitare il nostro intermezzo davanti al duca Teseo e la duchessa Ippolita la sera delle loro nozze. Prima zeppa, prima dici di che tratta la commedia e poi leggi i nomi degli attori. Fai le cose in regola. Tenone, la nostra commedia è la tristissima storia e l'atroce morte di Piramo e Tisbe. Bella, t'assicuro, divertente. Ora zeppa, chiami i nomi degli attori e seguendo la tua lista, comari, in fila. Rispondete via via che vi chiamo. Chiappa, cuoca. Eccomi, dimmi che parte mi tocca e vai avanti. Tu sei segnata per Piramo. Piramo. E chi è Piramo? Un amoroso o un tiranno? Piramo è un amoroso che si ammazza intrepidamente per amore. Ah, la parte di un uomo. Certo, basterà che tu faccia la voce grossa. Ah, certamente, obbedisco. Così. Allora, per fare bene questa parte ci vorrà qualche attimo. Se mi ci metto, voglio scatenare un temporale. Il
pubblico dovrà sgranare gli occhi. Io sono quel nottambulo burlone, l'astuto e maligno folletto che chiamano Puck. Faccio il giornale per Obero, il re delle fate. Sono io che lo faccio ridere quando mi metto a nitrire come una puledra in amore. E subito uno stallone viene a cercarmi. A volte, mentre la più saccente delle comari racconta una vecchia storia, prendo la forma di uno sgabello e quando quella si siede le sfogo di sotto e lei cade e grida aiuto e la compagnia si tiene la pancia dalle risa. Qui, stanotte, il re Oberon vuole fare baldoria, che la regina Titania stia lontano dai suoi occhi perché egli è furente. La regina ha preso al suo servizio un meraviglioso fanciullo, rubato ad un re indiano. Il geloso Oberon lo vorrebbe al suo servizio, ma lei non cede e incorona il fanciullo di fiori. Così Oberon e Titania non si incontrano più nei boschi e nei prati, ma litigano sempre, tanto che i loro elfi per la paura si nascondono dietro le ghiande. Largo, arriva il mio signore, ed ecco pure Titania, la sua compagna. Ora capisco. Mi hanno lasciato sola perché vogliono spaventarmi, vogliono farmi fare la figura del somaro. Ma io mi farò spaventare e non me ne andrò di qui. Cascasse il mondo. Anzi, sai che faccio? Adesso mi metto a camminare avanti e indietro e magari canto anche, così gli faccio vedere che non ho paura. Io, quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti ma alberi infiniti. Angelo mi sveglia tra i fiori. Vicino a me questo soffitto viola, no, non esiste più, non esiste più. Ti prego, bel mortale, canta ancora. Il mio orecchio si è innamorato della tua voce, come l'occhio si è invaghito del tuo aspetto. Ti ho appena visto e già devo dirti, anzi giurarti, che ti amo. Io credo, signora, che voi non abbiate ragione di parlare in questo modo. È anche vero che di questi tempi ragione e amore mica vanno tanto d'accordo. Sei tanto saggio, quanto bello. Ma forse non è vero neanche questo. Però in realtà se voi mi diceste la strada per andarvene da questo posto sarebbe più che sufficiente. Non desiderare di andare da questo Sì, bosco. sì, Qui devi restare, che tu lo voglia o no. E le ore trascorse insieme, hai dimenticato tutto? E l'innocenza dell'antica infanzia? La vorresti spezzare adesso quella nostra antica amicizia per unirti a questi due uomini nella loro beffa? Ma sono sbalordita dalle tue parole, io non ti derido, sei tu a farlo. Ah, io? E chi ha istigato Lisandro a corteggiarmi? Dimmi un po'. E chi ha spinto Demetrio, l'altro tuo amore? Quello che mi ha trattata fino adesso a calci, a chiamarmi ninfa perfetta. Questa è la fessura dove i due innamorati vanno a bottigliarsi. Oh notte, grande notte, oh notte che sempre ti fai notte quando giorno più non è. Ahimè, ahimè, temo la mia tisbe manchi la sua promessa. Oh muro caro, muro amico, mostrami la tua fessura, onde io possa vedere la mia tisbe. Fessura?
Grazie, dolce muro.